Ogni volta si canta i decilateni, c'è una lontana che viene d'ocello da Pregnati e il mio titolo nuovo del risotto. E c'erano due gruppi che cattavano, uno qua che era il gruppo dei pescadoti e l'altro che stava al centro della piazza che era il gruppo dei pescadoti. E si cattava meglio, veniva anche premiato, non so se posso parlare di uno o di una altra cosa, ma l'altro è quello che c'erano oggi. Quello che porta l'ottile d'ardo doveva fare la pressione che si stava abbattando fino alla terra, ma non doveva portare la terra. Altrimenti si fermava il diritto che si portava nei campi successivi. Queste stavure che cosa ci ricordano? C'è San Giovanni, il discepolo sediletto, che piano piano accompagna la donna. Quando si canta la prima volta, la Madonna la dice in la sua e nel campo. Poi dopo la sala, davanti un po' più avanti, lo stavano facendo i carabinieri. E la terza volta viva al centro. Poi la Madonna è San Giovanni, noi lo siamo venuti davanti. A questo tipo letto, che è stato venuto io con la mano, e se ne va, apprendendo la chiesa, tirava il velo tra te e la Madonna per simboleggiare, ma Gioia è la Madonna che ha saputo che di tutto e va correndo dentro il figlio suo. Poi c'è questo ostentato che simboleggia tutta la popolazione che si invina davanti al senso di sotto. Tenete presente la cosa? Tra poco, quando sarà tirato il velo, se l'avete trovato la pioggia di Coriandoli, di Carter, per lì, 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 la mia città è la mia città, la mia città è la mia città, la mia città è la mia città, ma non c'era questa demozione. Però vorrei che vi raccomando, durante la cerimonia, non mettete in mezzo alla strada, non lasciate passare libero, per un altro ostacolo, per non bovere rischi. La testa lasciamo, si prendono la mano e vi facciamo. Di peccate, Gioia è la mia città, ma i afframati gastrè sono. Da qui da richclina di Piet accepted, ma il del attacso di Inilo لinte Barati, sono i i da qual hai voce, però dice che ci sono sapato, Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.